Cerco di spingere via il tappetino più che posso e rilasso, torno con le mie mani in appoggio, punto il piede dietro, sollevo il ginocchio sinistro, plank pose, rimango un istante o in tre respiri. Fletti le ginocchia, spingi al cielo le tue anche, affondiamo i talloni in adumu kasvanasa, non bellico dentro, coccige verso il cielo, rimani, respira, respiro dopo respiro. Avampiedi, fletti gambe, piccoli roller, lasciati morbida. La canva sinistra sotto la pancia, indietro e vado al cielo, tree leg dog. Rimango, respiro poi avampiede destro e giù, avampiede e giù, avampiede e giù, avampiede. Fletti il ginocchio sinistro sotto di te e la tibia dietro i tuoi polsi. Rimango, respiro, allunga bene la schiena, stabilizza le anche. Espiro. Ambiente Grazie a tutti.